Quando ti arriva questa riccia, nel tuo paese è neco e lontano, nel già casa terrana con ogni ardeneggio chiuso di sé pale, è un caggeggio di legno, mamma tedesca. Quando ti arriva questa riccia, ci appizzala allo reciatto di tuo figlio, allo capezzo di violetto bianco che ti arresta vacante. Mamma tedesca, ti scrive lo sordato italiano che ti ammazzò lo figlio, maleditta a Gianotte e l'acqua ne lo piave, e le cannone, le bomme, le luci che c'erano, maledette le stegge, le priere, le voci, e lo pianto, e lo lamento, e l'odio. Maledette! Era cos'è bello tuo figlio, mamma tedesca, le vette all'alba con la faccia bianca, di piccineggio ancora domicciuto, che era bello tuo figlio. Paria, caso padrebbe l'avessero posato le tue mani, ad agio, puo' un momento ad un occhione per cogliereci un chiore, Paria aspettasse un fascio di chiore. Ma tu non c'eri, mamma tedesca, quando lo vorrecai all'anno male. Non c'eri a scavare la fossa con la pala, non c'eri quando ci accarezzai le mani, e ci è spostati davanti all'occhio un ciuffo chino di capelli bionni. Non c'eri a vedere come la terra solo manciasse a picca picca, lo è dentro, la mano, lo pede, la faccia, e l'ultima palata è la terra che cresce, che cresce e fa carne e terra. Non c'eri, mamma tedesca, ma poi ti indisi chiangere nel gridare. Tua bella camera sola, del tuo paese, lontano, ti vetti iettata sopra del tuo letto vacante di tuo figlio, e affonnare la testa sotto lo cuscino, e torcere le mani, e voce, e voce, e voce, come se il tuo petto scatenato tu t'avessi cento armali, e nelle voce per il tuo lamento. Sempre ti vetti, mamma tedesca, mistuta di nero, le braccia all'aria, ed in giallocchi, un figlio morto, con le mani in croce. Senti, ti vetti, e poi tornai con l'auce sordata in mezzo frugge di mamme felice, quando lo treno si fermava, sempre, sempre, ti vio. Senti alla notte, sento, tra muro e muro, lo canto di una madre. Mamma tedesca, io, l'assassino che t'ammazzai lo figlio, come posso dormere, abbrazzare le mie piccoliglie? Come posso passare, come posso passare in mezzo all'uomo nippone, senza essere assecutato, e tu ci fissi al muro? Tu, tu ci ucavi in mezzo al riardino, lo crescevi, coluciato, con le sospere. io mi insegnavo a sparare come io potessi ammazzare il tuo figlio, mamma tedesca, madri di tutto lo mondo. Io vi chiamo, ognuna, la peggia più grossa venisse a ghettarla sopra di mia. Montagne di peggia, montagne di peggia, scacciate la guerra. e la peggia più grossa. non ci fissi, Non ci fissi, ma gioca più grossa. Ma gioca più grossa, Arecciate la guerra, sì, Grazie a tutti.